Arendelle è salva Cosa? Ato'Hallan è bellissimo Oh, ciao! Ehi! Sai, il tuo posto è qui Ho giurato di fare sempre ciò che è meglio per Arendelle Per fortuna, so esattamente cos'è Beh, io ancora non so cosa significhi trasformazione Però mi pare che questa foresta ci abbia davvero cambiati tutti Vi presento, sua maestà, Anna, regina di Arendelle Oh, salve! Ciao! Sven, quanto sei carino! Oh, bontà del cielo! Olaf! Ancente mademoiselle Incantata Vostra maestà Christophe! Oh, ma vi siete messi tutti in gingheri per me! È stata un'idea di Sven! Un'ora Non resisterò più di un'ora Va bene Ti preferisco quegli abiti di pelle, comunque Mi sconvolge che tu resista un'ora È una crudeltà Che cosa non si fa per amore? Com'è che si chiama questa magia bizzarra? Fotografia Fotografia? Ah, siamo belli E Lima Generale Mattias Vostra maestà Torno subito Puoi guardare la nostra fotografia in mia assenza Scherzo Come sto andando? Alla grande Le nostre terre e i popoli Ora uniti dall'amore Ciao, Zefiro Ti piace? Oh, permetti Ho qui un messaggio per mia sorella Grazie Gioco dei mimi venerdì sera Non fare tardi E sta tranquilla Da renderle tutto a posto Tu prenditi cura della foresta Ti voglio bene Ti voglio bene anch'io, sorellina Ehi, Zefiro Andiamo a fare un giro Vieni con noi? Sei pronto? Ehi, Zefiro Ehi, Zefiro Grazie a tutti.